Guarda che ci dormi Tu c'hai paura ma poi guarda che prima o poi tu Gli direi di fare quello che ha fatto Gli direi di fare quello che si sente di fare E poi alla fine è quello che ha fatto In una relazione non lo so Perché credo che siano entrambi Se è una relazione a due I mostri elevati si scambiano Cioè si diventa mostri e fate allo stesso momento Nei miei sogni i mostri sono Quello che non voglio vedere nel mondo delle fate Che è quello che vivo magari tutti i giorni Nella mia vita di tutti i giorni Il mio cervello cerca di coprire dei mostri Che poi escono fuori per forza di cose la notte Quindi sono le paure Sono i disagi I tormenti Due vite ne fanno infiniti Non si possono limitare Non si possono racchiudere Due vite hanno un potere Incredibile Cioè hanno un potere infinito Il potere più forte che c'è Sulla faccia della terra Non si può racchiudere L'attra Sulla faccia della terra Hidrati Per quello che ci puoi